Macchina che accelera, c'è l'errore di Rachele. Numero 4, mentre Rachele, sono veloci dall'esterno, Royal Rose, Rouge BF, sbaglia anche Rambo di Cesato. Numero 1, Rambo di Cesato, intralcia anche Risico Daghi. Così, succede un cross anche quasi sulla numero finire 8, della Risico Daghi, piegata e due cavalli si... Numero 3, Remule, squalificato. È una fortuna numero vera e propria, 2, Rosinante Emerald, squalificato. Tenere il proprio cavallo. Numero 7, Reader, squalificato. E così la corsa perde una serie di concorrenti, se ne vanno i primi 400 intanto con Rouge BF che ha preso il comando, all'esterno Rajah Petral. Quarto iniziale in 33-2, figlio naturalmente della disavventura sulla prima curva. Vediamo, le posizioni si sono assestate, ovviamente corsa assai falsata dal cross sulla prima piegata, che ha tolto di mezzo tra l'altro i più attesi. Vediamo intanto il passaggio dopo 600 metri in 49-9, e in vantaggio è sempre Rouge BF. All'esterno si impegna Rajah Petral senza comunque forzare il... All'esterno c'è anche il numero 9 Randy Scala, seguito dal numero 11 Rambo, terza posizione invece in corda per il numero 14 Rachmaninov Vigi, gli altri più discosti. Intanto completato il mezzo miglio in 1.5.3, sempre Rouge BF a fare l'andatura. Insiste però all'esterno dopo un chilometro in 1.21.1, Rajah Petral che attacca con decisione. La sua azione è seguita da Randy Scala, a contatto rimane Royal Rose alla corda, intanto 450 alla conclusione, sta passando in vantaggio Rajah Petral al paletto dei 400 finali, parziale ora svelto in 14.7, all'esterno di Rouge BF si impegna Randy Scala, più indietro c'è Royal Rose, poi Rachmaninov Bigi, ancora Rambo però non progredisce, completamento della piegata e ingresso in addirittura d'arrivo. Si presenta nettamente in vantaggio Rajah Petral che nel finale si distacca per vincere nettamente, il secondo posto sul traguardo è per Randy Scala e al terzo finisce Royal Rose controllando Rachmaninov Vigi. 1.18.1, il successo per Rajah Petral, Stefano Baldi in sediolo, il training di Alessandro Baldi, la quota al totalizzatore di 7.56.